tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Allora, oggi faremo la pesca challenge, faranno come foglietti che poi pesci che stanno scritti nella challenge, penso che lo sapete, l'hanno fatto youtuber parecchi, no? Allora, questo perché sta fuori, questo allora è preparativo e qua alcuni mio cugino però più io. Fai una ruota, al massimo faccio la capriola perché sto sul letto. Poi devo fare presto perché il telefono ce la fa mandare. Canta Baby Shark. Baby Shark, baby shark, baby shark, baby shark.